Allora, piccola modifica per il campo in partenza, prima campagna a meno 40, quindi la prima eliminazione a meno 39. Vino Pagano al passaggio. Grazie a tutti. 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 Andiamo. Grazie a tutti. Andiamo. 4-2-4. 4-2-4. 4-2-4. 1-2-4. 1-3-4. 1-3-4. 2-2-4. 1-4. 1-3-4. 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